Buonasera a tutti, grazie di essere venuti. Questa sera il professor Pietro Lazzagna, che per molto tempo ha insegnato nella scuola superiore, parlerà della Fondazione Demetrio Canevari, ma soprattutto è molto importante il cosiddetto sottotitolo, un bilancio a 400 anni di distanza, che già ci dice che parte da molto lontano quello che è il tema poi centrale del suo intervento, perché questa Fondazione Canevari, come dirà il professore, nasce dal testamento di Demetrio, persona davvero particolare, coltissima, di grande competenza medico-scientifica. Il professore Pietro Lazzagna si è occupato soprattutto, come egli stesso dice, di dialogo interculturale e di formazione degli adulti, e sotto questo aspetto ha anche ricoperto incarichi istituzionali e da diversi anni cura il settore della cultura per la Fondazione Demetrio Canevari, ed è in questa veste che ci parlerà della fondazione. Grazie. Però se vuole lo posizioniamo qua. Ecco, lo teniamo lì così ho le mani libere per gesticolare a piacere. Grazie. La storia della Fondazione Canevari è una storia abbastanza interessante e quindi io ve la racconto un po' per sommi capi molto volentieri. Nel prossimo anno, questa è la ragione dell'oggi, nel prossimo anno noi festeggeremo i 400 anni della fondazione, perché la fondazione nacque con la morte di Demetrio Canevari il 22 settembre del 1625 e quindi l'anno prossimo, per il 22 settembre 2024, sì, 25, faremo un incontro, un convegno per ricordare questo anniversario. E vedo qui con piacere delle persone care, amiche particolari della Fondazione, che saluto con grande gioia perché sono persone molto per bene e molto qualificate. Cosa faremo l'anno prossimo? Faremo un percorso
che stiamo organizzando e cercando di definire, che dia ai liguri in particolare la percezione di questa storia. E qui entrano in campo alcune delle persone presenti, sono troppo numerose e quindi non le nomino per una, le abbraccio unitariamente, idealmente, tutte insieme, perché il convegno dell'anno prossimo si avvarrà di queste persone e della loro esperienza, della loro cultura, della loro sensibilità. Perché tutto sto preambolo? Dove porta e da dove viene? Ecco, 20 anni fa esattamente, nel maggio, la Biblioteca Berio, presso la Biblioteca Berio, fu organizzata la mostra di cui qui vedete il volume catalogo, che si intitola Saperi e Meraviglie, e che nasce dal suggerimento di un nostro caro amico, il professor Savelli, che essendo stato lui il maggior conoscitore della vicenda di Demetrio Canevari, perché Savelli aveva curato il catalogo manoscritto del Canevari, e da questo catalogo curato dal professor Savelli era pubblicato dalla Nuova Italia nel 1974, Savelli disse a me, che ero fresco di nomina nel consiglio della Fondazione Canevari, mi disse: dovete salvare il catalogo manoscritto, di cui io non sapevo neanche l'esistenza. Ho visto questo catalogo manoscritto nell'archivio della Fondazione Canevari e, approfittando dell'anno genovese della cultura, insieme a alcune persone care, in particolare alla dottoressa Malfatto e alla dottoressa Ferro, responsabili del fondo antico della Biblioteca Berio, si è organizzata la mostra che qui appare in questo vecchio catalogo, vecchio relativamente. Allora, torniamo un momento a Demetrio Canevari. Demetrio Canevari, figlio di Teramo, va a studiare, nasce nel 1559, va a studiare medicina a Pavia, si laurea, poi viene a confermare la laurea a Genova e poi si sposta per lavoro e migrazione arcaica per ragioni occupazionali, si sposta a Roma, dove la colonia dei genovesi era cospicua. Perché ho citato il padre di Demetrio? Perché l'anno prossimo uscirà il volume, a tuttora inedito, diario di Teramo Canevari. È un diario del fine Cinquecento che il papà di Demetrio ha tenuto e che è arrivato a noi e che quindi ora
renderemo pubblico e uscirà, curato da Isabella Croce, uscirà nei prossimi mesi, in modo che sarà presentato alle manifestazioni giubilari per ricordare la fondazione. In questo diario, firmato Teramo Canevari, Teramo racconta la sua storia, le vicende della sua famiglia e da dove viene questa famiglia. Questa famiglia viene dal riscatto dalla schiavitù, perché il giovane Canevari era stato, l'antenato di Demetrio, era stato rapito dai turchi, era stato bambino schiavo e liberato, riscattato e portato a Genova nella fine del 400, primi del 500, e adottato dalla famiglia Canevari. La quale famiglia Canevari a sua volta è ricca di implicazioni familiari con altre famiglie di quel tempo, in particolare i Fieschi, ma anche altre famiglie, certamente i Cattaneo, certamente i Giustiniani, che qui saluto nella persona di Elena, perché queste famiglie, come voi sapete, facevano parte di alberghi che sono una istituzione ancora con molte zone in chiaroscuro. Non so se è giusto, professoressa Iraldi, un po' di chiaroscuro, è vero? Molto, ecco. Perché dal punto di vista giuridico formale questo istituto non dà sufficienti notizie, ma certamente fu uno strumento di importante aggregazione, in parte volontaria, in parte interessi, in parte contiguità, eccetera, eccetera, eccetera. La storia quindi dei Canevari per tutto il secolo XVI è una storia come tante, leggeremo il diario di Teramo, uomo pare di grande intelligenza e di grande capacità, legato alla mercanzia della seta, con interessi frequenti e argomentati, documentati nelle Fiandre, in Francia, a Lione. Troviamo i suoi percorsi, i suoi viaggi reiterati nel secolo. E anche priore, probabilmente. Io metto sempre qualche dubbio sospensivo, perché queste cose a volte appaiono scritte, poi vengono anche smentite con la comparsa di nuovi documenti, quindi è bene andarci piano. In ogni caso, Demetrio, figlio di Teramo e fratello di Ottaviano, si trasferisce a Roma e vive in Trastevere, dove esercita la funzione di medico legato all'ambiente della corte pontificia. In particolare legato al quartiere
Trespontina, dove al momento della morte vuole essere sepolto. Però già qui cominciano le cose non del tutto consuete, perché mentre Demetrio si fa seppellire nella chiesa di Santa Maria Trespontina a Roma, scrive, con l'ausilio di 2 valenti notai, un testamento che è un documento notevole, 160 articoli, in cui in modo molto meticoloso e molto circostanziato dà le disposizioni, essendo morendo senza figli, dispone che i discendenti, tutti, non c'è primogenitura, tutti i discendenti debbono prendersi cura dei suoi beni e agire in conformità con le volontà del testatore. Allora, il testamento è ancora da studiare, da leggere, da rileggere. Aperta parentesi, il sito su internet della Fondazione Canevari riporta parecchi articoli del testamento che è stato digitalizzato sempre in occasione del 2004 e che racconta un po' in modo sintetico le vicende di cui vi sto parlando. La prima cosa che Demetrio chiede è di avere una sepoltura, non sepoltura, perché la sepoltura va bene a Roma in Santa Maria Trespontina, un monumento funebre, ecco lì la signora amica Perone, dottoressa Perone, che è custode, lei e il gruppo di Santa Maria di Castello, perché il monumento funebre deve essere in Santa Maria di Castello, a Genova, vicino ai miei antenati, dice. E difatti davanti al sepolcro, non sepolcro, al monumento funebre di Demetrio Canevari, che è un grande monumento in questi libri e nel sito ampiamente fotografato, in questo grande monumento che è proprio di fronte alla sacrestia, la porta per andare alla sacrestia di Santa Maria di Castello, alla vostra destra vedete questo enorme monumento funebre con davanti le tombe dei miei cari. C'è una quindicina di membri della famiglia Canevari sepolti. Voi sapete che in quell'epoca chi se lo poteva permettere veniva sepolto in una chiesa. Fino al documento, alla presa di posizione di Napoleone con l'editto di Saint-Cloud, quindi siamo nei primi dell'Ottocento, fino allora si seppellisce nelle chiese. Da Saint-Cloud in poi nascono i camposanti, i cimiteri monumentali di cui Genova o altre località della Liguria sono ricchi. Allora, prima tappa, non avrete disponibilità del denaro se non c'è il monumento funebre.
Allora, i familiari di Demetrio sono molto solerti e nell'arco di 2 anni il monumento funebre è fatto. È prevista una cifra per la pulizia del monumento funebre. Cifra che ancora oggi la Fondazione destina alla comunità di Santa Maria di Castello. Non ci sono più i domenicani, sarà il gruppo che gestisce brillantemente le memorie di Santa Maria di Castello che dispone la pulizia del monumento. Ma insomma, noi a bilancio ogni anno mettiamo sempre la stessa cifra da 400 anni per pulire il monumento funebre. Ma dopo la storia del monumento ce n'è una ancora più interessante e è il destino dei suoi libri. Demetrio ha una passione per la scrittura e la lettura e quindi una cospicua libreria, una biblioteca, alla quale annette un grande posto. La biblioteca, Demetrio non si fida dei romani, deve essere messa in plutei, cioè in armadi, e andare nella mia patria, cioè a Genova. Questi 40 armadi di libri, un po' malconci, arrivano a Genova. E a Genova la famiglia deve ingoiare questa biblioteca. Non credo che gli eredi fossero particolarmente felici di dover gestire questo dono, perché anche per il dono ci sono delle prescrizioni sulla pulizia dei libri ogni 2 anni e spiegazione dei animaletti che divorano i libri, e quindi i libri devono essere spolverati e mai dati in prestito, e la biblioteca, per la quale viene costruito un edificio in via Lomellini, attuale sede della Fondazione Canevari. Questi libri devono essere studiati, amati e letti, ma mai dati in prestito a nessuno, perché se si dà un libro in prestito, il libro non ritorna. E quindi ha un altro norma, un altro articolo del testamento. I libri debbono servire prima di tutto alla elevazione dei discendenti. E qui comincia il dubbio, perché i discendenti, qui la professoressa Iraldi e altri esperti potranno dire quanto e come questi discendenti abbiano amato la lettura. Erano 4 sezioni, la più importante era quella di matematica e scienze naturali, una sezione di letteratura, una sezione giuridica e poi la medicina, la più curata, perché erano libri che Demetrio utilizzava per il suo lavoro di medico. E lì troviamo anche delle cose interessanti, le edizioni di Avicenna, per esempio. Quindi un scrittore arabo del X-XI secolo che Demetrio frequenta, conosce. Ecco, Galeno, Ippocrate,
e altri di cui qui avete la... io pregherei un volontario, Elena, sei la persona più giusta, far girare questo libro in modo che guardando le figure i presenti siano indotti a cercarselo e a leggiucchiarlo, perché il libro è stato esposto e le tavole sono state esposte nella mostra del 2004, ma per il resto è però nelle biblioteche. Un altro elemento è la destinazione di soldi che gli eredi dovranno fare. Questi soldi dovranno mettere in grado i discendenti di vivere come si conviene a un nobile genovese onesto. Quindi noi speriamo e giuriamo sulla onestà presunta di tutti i discendenti. Io, parentesi, la nonna di mio padre, cioè mia bisnonna, è l'ultima Canevari di cui ho notizie. Poi con lei, Francesca Canevari, che sposò un Lazzagna, il ramo maschile finisce e da allora, con lunghe trattative, si passa alla discendenza femminile che assume ruolo come fosse maschile nella discendenza. Tra parentesi, nel consiglio di amministrazione della deputazione, oltre a 3 discendenti, è presente il rappresentante del magistrato di misericordia, figura di magistratura che a Genova ha un ruolo significativo e che è direttamente nominato dal vescovo metropolitano. Quindi il magistrato di misericordia è una magistratura che nasce nel 1419 e che dura fino ad oggi, ha sede in via Giustiniani e nomina un suo rappresentante nel Consiglio della Deputazione. Quindi nel Consiglio ci sono 3 discendenti più il magistrato di misericordia più un segretario stipendiato. Cosa fanno questo consiglio, questa deputazione? Deve amministrare il denaro investito in luoghi e compere di San Giorgio in modo da garantire la manutenzione dei beni e la gestione dell'insieme dell'istituzione. 10 elemosine vengono stabilite per 10 medici di Pamatone, che era l'ospedale maggiore di Genova, e questi medici devono curare gratuitamente i poveri, pagati dalla fondazione. Devono essere dotate di denaro le fanciulle povere della famiglia, devono essere dati soldi a coloro fra i discendenti che studiano, con particolare attenzione a chi studia la medicina o il diritto, i 2 diritti, quello
ecclesiastico canonico e quello pubblico. Quindi nel sito che voi potete vedere, queste indicazioni sono indicazioni tassative. Guai al mondo a venir meno a queste indicazioni. In questi anni 20, per quanto a mia conoscenza, perché io sono entrato nel Consiglio nel 2003 e in questi 20 anni abbiamo fatto una cosa che nei 400 precedenti non era mai stata fatta. Cioè abbiamo tentato di pubblicare quello che ci sembrava di maggior interesse. Primo, il libro che è a vostre mani sull'insieme della fondazione. Il secondo volume che è uscito è il restauro del Palazzo Canevari di Via Lomellini, perché il Palazzo Canevari di Via Lomellini è stato particolarmente vittima delle guerre. Il primo a cannoneggiare è stato il perfido Luigi XIV, Re Sole, che nel 1684, per punire Genova, che aveva simpatie spagnole, ha cannoneggiato dal mare e una delle bombe è caduta sul Palazzo Canevari, mettendo in difficoltà la famiglia per parecchi decenni. Passati parecchi decenni è venuta la Seconda Guerra Mondiale e gli inglesi dal mare hanno di nuovo cannoneggiato Genova e beccato di nuovo il palazzo della Fondazione Canevari. Quindi la ricostituzione del Palazzo Canevari, oggi sede della Fondazione, è avvenuta pochi anni fa e oltre agli architetti che hanno curato in prima persona il restauro del Palazzo Canevari, c'è stato una allieva del professor Poleggi, Isabella Croce, che ha pubblicato un bel volume che si intitola Il Palazzo Canevari di Fossello. Fossello è il nome antico di piazza Fossatello in fondo a via Lomellini. Questo è il secondo volume che abbiamo stampato. Il terzo volume raccoglie un'altra storia, anch'essa drammatica, di un discendente. Quando scoppia la guerra di successione austriaca, nel 1745 arrivano gli austro-piemontesi, scendono la Val Polcevera e occupano Genova. L'occupazione finisce in modo drammatico con la rivolta dei genovesi col pretesto di azioni brutali dei soldati austro-piemontesi e la cosiddetta rivolta di Balilla. Siamo nel dicembre del 1746. La rivolta obbliga le truppe occupanti comandate da un genovese esule
sono costrette alla fuga, alla ritirata, risalgono tutta la Val Polcevera fino alla Valle Scrivia e la popolazione li insegue mentre il doge e i signori della città vanno a ringraziare la Madonna a Oregina con un bellissimo santuario, perché l'alluvione ha fatto annegare parecchi austriaci nel Polcevera, dove si erano attardati e attendati. Se non che gli austro-piemontesi vogliono la vendetta e, arrivati alla Valle Scrivia, preparano il ritorno. Azioni concitate adiacente al palazzo dell'Università di Genova in via Balbi c'è una targa di dimensioni 20 centimetri per 20, più o meno, in cui si dice che il popolo fece azione di guerra contro gli occupanti, però non c'era chi comandasse. I nobili genovesi erano un po' riluttanti a partire per la guerra e trovarono un giovane Canevari, 20enne, senatore, che accettò di comandare l'esercito genovese, che partì per tutta la zona Polcevera, Scrivia, Bisagno, a contrastare i tentativi di vendetta delle truppe austro-ungariche, austro-piemontesi, che minacciano di mettere a ferro e fuoco le due riviere se Genova non mantiene i patti giurati nella resa e quindi non paga il riscatto e non restituisce alle truppe austro-piemontesi la città. Il giovane mandato a combattere in guerriglia contro l'esercito di Maria Teresa è comandato dal giovane Pier Maria Canevari, senatore 20enne, che manda tutti i giorni ai signori, alla signoria, cioè al governo genovese, il suo rapporto dicendo cosa sta succedendo a Torazza, cosa sta succedendo a Scofera, cosa sta succedendo a Sant'Olcese, e lui firma questi biglietti che uno storico amico, Giovanni Ferrero, ha raccolto e che è stata la prima pubblicazione curata da Alberto Doria, camerlengo, qualche anno fa, nel 1999, e perché il giovane Canevari, dopo questi rapporti preziosi in cui racconta tutte le tappe della guerriglia di difesa dei genovesi e dei paesani, perché non esisteva un vero esercito professionista, c'erano 10 soldati veri, gli altri erano volontari che combattevano come potevano, paesani che venivano dalla Fontana Buona, ne arrivano 20 da Chiavari, ne arrivano 50 da Recco, ne arrivano, ecco, un po' dappertutto, che combattono come possono contro le truppe ben altrimenti allenate, addestrate, equipaggiate degli austro-piemontesi. In ogni caso, i genovesi vincono, sconfiggono il nemico alla Scofera, quindi in cima alla Val Bisagno, e al momento della vittoria
mentre si raccolgono i feriti e si seppelliscono i morti, un prigioniero croato che aveva nascosto la rivoltella spara e uccide il giovane Pier Maria Canevari. 1° maggio 1747. Finita la guerra, la fase della guerra, il giovane generale viene portato dai soldati che lo amavano molto, così dicono le cronache, lo amavano molto e lo portano per un grande funerale in Santa Maria di Castello, no, in San Lorenzo, e poi sepolto in Santa Maria di Castello, vicino al monumento di Demetrio. Ecco, questo è stato il 3° libro che noi abbiamo fatto pochi anni fa, con le lettere che già aveva pubblicato Ferrero nel sito valdaveton.net e che aveva anche stampato la Fondazione, e la nuova edizione, un po' più dotata di fotografie e di immagini, e con un libro in più, perché nel frattempo un altro discendente dei Canevari, Pippo Gallo, Giuseppe, anche lui giovane dalla vita non facile, studente brillante del liceo Doria, entrato giovanissimo nella resistenza antitedesca, antifascista, nell'associazione mazziniana Giovane Italia. Pippo Gallo viene catturato con tutti i suoi compagni grazie a una delazione. Viene catturato, processato e mandato nel campo di Mauthausen. Torna in grandi difficoltà, ma riprende la vita. Si laurea in diritto, memore di queste storie, e entra nel giornalismo, diventa giornalista, diventa segretario del sindacato giornalisti, esercitando il ruolo specifico di cronista politico da Roma. Quando Pippo Gallo matura la sua vocazione professionale, matura anche una vocazione di studioso di storia e comincia a scrivere su questa storia. Quindi abbiamo di lui un libro sulla storia di Genova, pubblicato da De Ferrari, un bel volume, e poi comincia a lavorare su quella zona d'ombra del pensiero tradizionale reazionario ligure, perché i Viva Maria, che danno la caccia ai giacobini, sono una pagina di storia, anche qui forse non molto diffusa e non molto conosciuta. Pippo Gallo comincia una storia su queste cose, poi muore nel 2003 e noi abbiamo messo, siccome ha lasciato i suoi beni alla Fondazione Canevari, noi abbiamo messo una cifra della sua eredità per una borsa di studio che studi questi documenti dell'archivio, e grazie a questa borsa di studio è uscito un volumetto che parla di questa vicenda, in particolare di un episodio legato a 3 personaggi
l'antenato di Pippo Gallo, Michelangelo Gallo, personaggio del Cinquecento, particolarmente illustre e importante. Matteo Vinzoni, cartografo della Repubblica, e il terzo, Pier Maria Canevari. Questi tre si trovano insieme tra Bisanio, Trebbia, Fontana Buona, uno che cartografa, l'altro che combatte, il terzo che registra, e quindi una storia vera su cui Pippo Gallo ha un po' ricamato, e noi abbiamo usato la prima borsa di studio della Fondazione per finanziare l'uscita di questo volume che un giovane ha fatto, prendendo le carte non completate di Pippo Gallo. Non è finita la storia delle pubblicazioni, perché dopo questi volumi cosa è uscito? Ah, è uscito il volumone che io vi ho portato a spalle con Sprezzo del Pericolo, perché è un volumone di 1000 pagine che non sta in nessuna borsa ragionevole, e è la storia dei Canevari. Quindi Canevari, sede della storia, la battaglia di Pier Maria Canevari, e ora uscirà il diario di Teramo Canevari, che dovrebbe completare a grandi linee il lavoro che noi abbiamo fatto. L'anno prossimo, oltre a presentare il libro, faremo una tappa a Santa Maria di Castello con una lettura pubblica di questi testi. Faremo una tappa alla Biblioteca Berio. Ecco, ho dimenticato di dirvi cosa è successo dei libri. I libri sono finiti in case dei discendenti. Il Demetrio conosceva i suoi polli, e c'è un articolo che dice: in caso che i miei discendenti non possano tenere i libri dovranno passare ai padri gesuiti. E così fu. A metà del Settecento la libreria di Demetrio passa ai gesuiti, ma Demetrio conosce i suoi polli anche gesuiti e dice: nel caso che i padri gesuiti non possano tenere i libri saranno passati ai padri somaschi. E così fu. I gesuiti vengono sciolti alla fine del Settecento per decreto papale, e i libri passano ai padri somaschi. Quindi siamo in zona Maddalena. In caso che i padri somaschi non possano tenere i libri saranno passati alla mia città. E così fu. Tornano ancora una volta i gesuiti, ci riprovano, un'altra volta ancora nell'Ottocento alla famiglia che tiene la libreria nel palazzo che i Canevari hanno alle mura dello Zerbino, sui quali fanno una bella vendita ai Fieschi, che costruiscono quello che è il grosso complesso fieschino, comprese le scuole fieschine, davanti ai campi da bocce di Piazza Manin. Insomma. Quindi lì
finiscono i libri ancora per un periodo e poi tornano in famiglia. Finalmente, dopo una lunga trattativa col comune di Genova, qui salta fuori la dottoressa Ponte che sa tutto sulla gestione genovese, alla fine delle fini si pensa, per cui è il comune di Genova che acquisisce la biblioteca, oggi custodita amorevolmente presso la biblioteca Berio, in particolare la dottoressa Malfatto e la dottoressa Ferro, che per 20 o 30 anni si sono dilettate a leggere e rileggere questi valorosi libri Canevari. Io credo di aver esaurito l'inchiostro e quindi lascio a voi se avete qualche domanda da fare per completare questa storia che vi ringrazio di aver avuto la pazienza e la bontà di ascoltare. Ci sono domande su questa articolatissima relazione? Beh, posso fare una considerazione e un'altra domanda. La prima è davvero curioso, perché leggendo sul dizionario biografico degli italiani della Treccani alcune note su Demetrio Canevari, si legge che veniva accusato erroneamente di essere avaro. E invece poi sempre in questa nota si dice ma non era avaro, è che era una persona molto semplice che conduceva una vita spartana, no? Probabilmente spendeva molto delle sue sostanze proprio nell'acquisto di libri. Però mi consenta questa osservazione, era proprio genovese, perché poi si fa fare il monumento funebre. E poi nell'Ottocento abbiamo Staglieno che conferma proprio questo desiderio, no? Di avere immortalata un po' così. L'altra domanda è se si hanno delle informazioni su come si è formato la sua biblioteca, questo suo patrimonio. Se ci sono delle annotazioni, se per esempio... Ma direi che quando avremo il libro di Teramo avremo qualche notizia ulteriore, quindi dovete avere la pazienza di aspettare per qualche mese. E Andrea Lercari, che ha scritto la biografia di Demetrio Canevari, conosce bene la cosa perché è lui che ha curato il volumone sui Canevari che è qui e che pesa più delle pagine che contiene. Quindi probabilmente convergono diverse passioni, la passione professionale di medico e di filosofo naturale. Tra l'altro nella biblioteca, nell'archivio Canevari, oltre che archivio, ci sono le sue pubblicazioni, perché una delle cose che ho dimenticato di dirvi è che lascia dei libri inediti con l'obbligo di pubblicarli. I libri sono pubblicati e sono rimasti lì in scatoloni presso la fondazione, perché una cosa curiosa è che questa passione di studioso, non direi di bibliofilo, perché nessun libro di Demetrio è un libro tanto per avere il libro. Sono libri che Demetrio studia. Qui su questo la professoressa Iraldi probabilmente ne sa molto più di me. E quindi Demetrio non appare un bibliofilo, appare un appassionato che studia e che compra, i libri erano costosi, libri di matematica, è convinto che la matematica sia la carta vincente della cultura del suo tempo. Ricordatevi che
in contemporanea di queste cose viene bruciato sul rogo Giordano Bruno, viene processato Galilei, si pubblicano, si leggono i libri cinquecenteschi di Keplero. Quindi la storia del Seicento caneveriano è una storia piena di tappe drammatiche che io mi auguro durante il convegno che faremo l'anno prossimo, e per questo chiedo la collaborazione di questa dotta accademia vostra, cercare di esplorare il 500-600 genovesi, perché probabilmente possono ancora uscire delle cose. Certo, Canevari viene considerato spilorcio perché vive in povertà, ma qualunque monaco, lui vive come un monaco, qualunque monaco non usa il denaro che ha per se stesso, ma lo usa in parte per gli eredi, i discendenti, in parte per la beneficenza, in parte per la cultura. Quindi non è questa la nota di un avaro, è la nota di uno che conosce il valore del denaro e decide di investire il suo denaro, la sua energia, la sua cultura per far crescere la comunità. I discendenti, per primi, pensate che tutti noi discendenti, da quando siamo nati, prendiamo un assegno annuale, non è molto, sono circa 1.000 euro all'anno, ma io mi ricordo mio papà che andava si chiamava sussidio, andava al sussidio a riscuotere la quota per tutti noi figli, e ancora oggi tutti noi, i miei figli e i miei nipoti prendono la piccola cifra, perché nel frattempo, malgrado il crollo demografico, gli eredi si moltiplicano. Oggi, se voi vedete nel sito, ci sono le famiglie, alcune sono estinte. I Torre e i Saporiti, o i Cadorna, non danno più segnali. Noi abbiamo provato a avere contatti con gli eredi di queste famiglie. Non danno segnale. Magari domani si sveglia un erede e dà risposte. Qualcuno dà segnali cospicui, come la Elena Giustiniani, che è qui con noi. Quindi qualcuno sente questo legame. Nella mia famiglia, mia madre, che non era Canevari, ma veniva da un'altra tribù, ha voluto battezzare me, Pier Maria, in ricordo dell'eroe della Scofera. Quindi io sono battezzato come un Canevari. Quando mio padre è entrato, era colonnello dell'esercito, è entrato nella Resistenza, ha preso come nome di battaglia Canevari. Quindi in alcuni delle famiglie questa eredità è stata sentita anche dal punto di vista morale. In altri no, semplicemente. Addirittura io so di un discendente che ha chiesto se poteva vendere la sua discendenza e gli è stato detto che no, può rinunciare ma non può vendere a nessuno, a meno che trovi un alloco che la compra. Ma ecco. Quindi gli usi e i costumi di queste persone, di queste famiglie, sono passate attraverso fasi molto diverse, e la ricostruzione di queste mentalità potrebbe essere un'altra pista interessante su cui indagare. Devo fare, poi prima chiudo perché vedo che non ci sono altri interventi, ma immagino che allora il libro su Teramo ci dirà molte cose su come si è formata questo ingente capitale che ha consentito a Demetrio di spendere in termini
consistenti nell'acquisto di libri e poi lasciare anche una cospicua eredità. Eh sì, tra l'altro c'è un quadro che noi abbiamo in coppia di Velázquez, il ritratto di Ottaviano, fratello di Demetrio. Evidentemente nell'ambito della famiglia si svolgevano con successo delle attività, perché essendo Demetrio un medico, credo che le sue entrate non potessero essere paragonate a chi investiva nel commercio o eventualmente nella finanza. Quindi la cosa è un po'... Bene, io la ringrazio moltissimo, quindi non c'è altro che da attivarsi per seguire poi l'iniziativa del 2025. Certo. Vi raccomando un'occhiata al sito, perché dal sito possono venire delle idee. Bene, io vi ringrazio e vi dico che giovedì 2 maggio, sempre alle 17, Orietta Monticelli dell'Università di Genova parlerà di plastica, ma non solo da petrolio, un argomento completamente diverso. Grazie ancora, Grazie. buonasera.